o quasi, si aprono le gabbie, partiti i cavalli della terza corsa il più lento è Folky, il più veloce invece è Pueblo che prende una buona partenza insieme allo stesso Fico Matto che è quello con la giuba arancio e cap verde, terza posizione per Mood for Love, riconoscibile dal bracciale rosso rispetto al compagno di scuderia che non ha bracciali da Fast and Seatbelt intanto Conquenado ha preso un po' il morso, il suo interprete si è allargato moltissimo ma è comunque in vantaggio in questo momento nei confronti di Pueblo terza posizione per Amaranto, quarta per Fico Matto, quinta per Mood for Love in sesta posizione troviamo anche Fast and Seatbelt con Dagmar penultima posizione troviamo anche Folky con zona d'ombra a chiudere il gruppo a tre quarti della piegata con Conquenado che stavolta l'ha fatta molto meglio entra addirittura in vantaggio nei confronti di Pueblo terza posizione per Amaranto che è l'altro che lancia l'inseguimento stessa cosa per Mood for Love all'esterno di tutti c'è Folky invece rimane un pochino lì Fast and Seatbelt sul parziale anche Dagmar rimane lì, zona d'ombra e Fico Matto che rimangono nelle retrovie Pueblo ha preso decisamente l'iniziativa e ha superato di slancio Conquenado si lancia verso il paletto dei 200 metri con Amaranto che tenta l'inseguimento stessa cosa per Mood for Love e per Folky quando mancano 150 metri al traguardo Pueblo ha preso un margine che è diventato già incolmabile Pueblo che vince da lontano la debuttante nei confronti di Folky e Amaranto Pueblo vince così, si tratta di un figlio di Lord Chaparral un fratellastro di Lord Shekin piazzato di handicap principale a Siracusa Pueblo aveva una quota di 8,54 Germano Marcelli in sella, il training di Pierpaolo Sbariggia i colori di Cinzia Loisi Sbariggia 8 al primo posto, al secondo il 6 di Folky al terzo l'1 di Amaranto 8-6-1 è un ordine d'arrivo ufficioso, probabile della terza da Capanelle per ora è tutto Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti